Di, Giannetto. Giannetto. Ma è ferito. Portatelo di là. E voi, messeri, vi prego, aspettate. Chiaramantesi, questa è una beffa dei fratelli Chiaramantesi. Di chi? Neri e Gabriello. Ah. E la causa è quella donna? La Ginevra? Sì, la Ginevra, quella che doveva venire qui con lui questa sera a presentare i suoi canti e le sue allegorie. Una donna bellissima. Io riuscii a vederla senza che Giannetto se ne accorgesse. Un mese fa questa donna non era che una servente in casa Chiaramantesi. Una servente? Una servente? Già. I due fratelli la portarono a Giannetto e gli imposero di condurla a questa festa. Per sfregio? Per sfregio. A lui e all'onorando messere Tornaquinci, che mal sopporta le loro prepotenze e la loro arroganza. Vedete, riprende i sensi. Tacete, Ser Luca. Io avevo pur detto di vigilare su di lui. Ma onorando messere, solamente un'ora fa... Anzi, non è nemmeno un'ora da che ho lasciato la sua casa. I Chiaramantesi erano fuori di Firenze e come potevo supporre. Tacete. Messer Tornaquinci. State quieto, non muovetevi. Onorando messere, come vedete, sono ancora vivo. Ma che cosa è accaduto? Venivo con Ginevra verso il vostro palazzo, poco dopo il tramonto. Perché siete così agitati? Temo che ci inseguano. Neri e suo fratello. E che vogliono ancora da voi? Te. Ma se loro stessi mi hanno portato da voi, perché mi conduceste questa sera alla festa dell'onorando messere Tornaquinci? Allora eri una loro serpente. Eri un oltraggio per me. Oggi sei una donna bella, rivelata. E sei un oltraggio per loro che ti tenevano in casa e non ti avevano scoperta. Oh, state tranquillo. Io sono sicura che... Che ci aggrediranno. Ma non oseranno tanto in piena Firenze. Ma tu non sai. Questi due fratelli sono stati i miei persecutori fino dall'infanzia. Costoro sono forti con letizia, come i leoni. Io li guardavo sempre con meraviglia. E quanto più ero incantato della loro forza, mi acciuffavano forte con le zampe, le zanne, e mi torturavano. Mi dicevano gli altri, abbi cuore, sii uomo, ribellati. Loro stessi ridendo maizzavano. Ed appena che alzavo un dito solo... Chiaramantesi! Messere, padre mio, guardatemi, fratelli Chiaramantesi. Devi, guarda! Li hanno avvertiti. Presto, raggiungiamoli prima che arrivino al palazzo di Tornaquinci. Via. Messere, andate. Ecco il padrone, venite qua. Ehi, venite. Ma dove sono? Sono spariti. Ma non è possibile. Beh, non si vedono più. Li ho visti. Dove? Sono di qua. Andiamo. Messere, andiamo. Venite nella mia casa. Qui sarete sicuri, messere. Io mi fermo di guardia. Fuori. Come tremi. Tremo anche per te. Ma... qui siamo tranquilli ormai. Come sei bella. Ma non possiamo rimanere così al buio, no? Vieni. Vieni. Sei più pallida della luna. Anche tu sei pallida. Ma non per la paura. Non per la paura, vero? Bella. Bella dama. Chi è? Fatti vedere. No, perché? Lasciala stare lei. È così bella. Hai ragione, è bella. E scommetto che lui non ti ha nemmeno toccata, vero? Su, rispondi.
Basta, Neri. Non toccarla. Non toccarla. Non voglio più essere offeso. E cosa dice? Si ribella. Ti ribelli. Non vuoi più essere offeso. Tu. Tu da me. Sei stato sempre offeso in ogni luogo, in ogni tempo. Per tutte le ragioni che mi è parso. Io ti posso schiacciare, seppellire tra le rovine della tua casa. Io posso appiccare fuoco ai tuoi libri, alle tue carte, a tutto quello che è tuo, come mi pare e quando mi pare. Voi due qua, portatelo via. Via, via. Neri. Momento. Senti, voglio farti un regalo. Sta attento, eh. Guardala! Hai guardato bene? E non inarno, laviamolo il gagliocco. Mi chiusero nel sacco e mi calarono giù, nell'acqua dell'Arno. E su mi tirarono. E giù mi ricalarono. E poi su mi ritirarono. E infine con lo stile, sempre si intende chiuso dentro il sacco, come un testo buffone mi bollarono. Ho capito. Sarà bene voi vi tratteniate al mio castello della Petraia, finché non siano risanate le vostre ferite. Non voglio si divulghi questo orribile sfregio fatto a voi e anche a me, che sono amico vostro. Quando sarete guarito, inviteremo i fratelli chiaramantesi ad una cena di pace. Di pace? Di pace, ho detto. Di pace. Disponete che tutto sia per bene. Il signore vuole che questa cena si rammenti. I commensali sono sue fatti a ben godere. Conosco la brigata. Calandra. Eh? Manca qualche cosa? No, signore. E quella bella che indossò il magnifico giorno or sono. Lì, posatela lì. Ecco gente. Sbrigatevi e lasciateci poi liberi. Avete portato il vino? Su, presto, sbrigatevi. Tu, andiamo, vai in giardino. E voi che cosa aspettate? In cantina, andiamo, non perdete tempo. Messere Giannetto Malespini. Eccomi qua, cavaliere. Risanato. Messer mio, è tutto pronto. Come vedete. Per la pace. Poiché Messer Tornaquinci vuole che sia pace. E la Ginevra? Neri ora la tiene in una casa qui prossima per il suo piacere, tutta adornata come una schiava. E voi non soffrite? Io no. Io rido. Ridete. Sì, rido. Rido perché un'altra donna ho scelto per amarla, assai più bella e più lusingatrice. Essa si chiama Vendetta. Ah, io la saprei dipingere da quanto l'ho sognata e posseduta in sogno. La farei gaia, beffarda, sghignazzante. E in pieno riso mostrerebbe i denti canini e gli occhi lampeggianti, verdi. La toga elegantissima strappata da una parte mostrerebbe le cicatrici rosse della sua carne martoriata. E la sento parlare, mi direbbe. Chi ama me, tutte le donne ama. Chi tocca a me, tutte le gioie tocca. Ma per avermi, se vuoi avermi, ridi. Ridi! Ridi! Oh, eccolo qua questo bomboccio. È ancora vivo. Guarda, Gabriello, per sembrare un uomo sano, come se tutto lisciato e ripulito. Messere. Messere, vi saluto e vi ringrazio.
Oh, Giannetto, non ti rallegri. Guarda, ti abbiamo condotto la donna del tuo cuore, vai. Oh, com'è ridicolo. Ma che sembra ridicolo, e sembra anche sciocco, ma non lo è. Specie quando con tenerezza egli fa le smorfie alla bellezza. Vai da lei, vai. Dalle un bacio. Sulla mano hai anche troppo. Coraggio, hai paura anche di questo? Io sono lo zimbello di costoro perché ho tanto, tanto desiato. Eppure adesso che sono stato concio, dimentico ogni cosa e vi desio. Un po' quadretti stretti, Peppero. L'onorando Messere Tornaquinci. Benvenuti, messeri. Su dunque, messeri, concludiamo questa pace. Allora, messere, avete deciso che sia pace. E pace sia. Se tu volessi guerra, sarebbe guerra. Non temo nessuno. E io che non ti posso divorare, ti domando la pace. Qua la mano. La mano? Ti voglio anzi abbracciare. Ah, no, questo è troppo. Piuttosto abbraccio lui. Perché piuttosto me? Perché se tu somigli a tuo fratello e molti orrendi scherzi mai fatto, sei nel tuo cuore infelice. E perché? Perché tu pure ami Ginevra. Quasi quanto me. Hai detto? Gabriello, non far caso a quello che gli dice. Tu sai che è mezzo tonto. Ho detto che tu l'ami. Ma che ti importa di lui? Ma che non osa perché teme te. Io domando se busse egli non meriti quante ne può portare una giumenta. Taglioffo. Mabbeo. Messeri, basta! Ah! Su, presto, date il tavolo. L'amico nuovo a capo della tavola. L'amico risanato fronte a voi. E voi vicino a lui. Gabriello, che hai? Perché non siedi? No, non posso restare a questa cena. Ma che hai? Devo partire questa notte. Come messere, voi ci lasciate? Sì, sono chiamato a Pisa. Ma se tu parti, Neri penserà che Giannetto ha ragione. Ma pensa alle tue gonnelle e ai tuoi fronzoli, che peraltro non sei nata, pettegola. Tu hai dimenticato la tua origine, ma io ti muterò. No, Neri, lasciala. Lasciala stare. Che cosa vuoi farne? Una santa. Fratello, è meglio sì che tu vada. Allora tu ci lasci, Gabriello, eh? Signore, perdonatemi. Vo' via. Se è proprio necessario, non viaggio alla volta di Pisa. Gabriello, tu parti con rancore, io non voglio. Vieni qua. Tu sai che ti voglio bene sopra ogni cosa al mondo. Guarda, io... No, no. È meglio che ti lasci solo con lei, è meglio. Forse tornerò sanato. Ma... A presto. Svergognata, tu la izzi. Io no. Ma non vedi che nemmeno lo guardo. Ma la donna che non guarda, segno è che vede in fondo. Eccolo là, quella bestia ha ragione. Messeri, le vivande sono in ordine. Oh, che bel papero! Ottimo cominciare questo. Se ti avessi invitato al bandinello. E chi bandinello? Quello che racconta tante belle storie d'amore. Che ti guastino il cervello. Pensa alla tua che è già così intricata. Non è vero, Giannetto? Illuso chi vuol misurare alla sua donna la fantasia e la curiosità. Ma io non la misuro, la incateno. Incatena una nuvola se puoi. Oh, bello. È vero. Perché la donna ama vedendo gli altri amare. Mangia i frutti dell'orto suo con gusto quando sente nell'orto accanto un ladro che li ruba. Ruba? Come appassiona. E per questo, Madonna, avete scelto un ladro. Un ladro? Che dici? Il vostro Neri è un ladro bello e buono, perché sapendo che eravate mia, subito vi rubò. Tu sei più buffo di una fanca zoppa. Via, ma tu lo sdegni. No, lui non si sdegna mai. No, io non mi sdegno mai. Ma guarda, ora non posso più parlare. E se mi permettete io pure vado via. Che intendi farmi, un affronto? Ti dico di restare. Ormai tu non hai scampo. Fare il buffo o pigliarti le busse. Messeri. Non dico a voi. No, a me dice, perché sa che non gli rispondo. E se non fossi un vilissimo uomo, tu non oseresti. Non oserei. No, e neanche quella sera avresti conciato un altro come me. Senti, e bada quel che dico. Non c'è in tutta Firenze
un uomo solo che mi faccia paura. E anche il medici, lo dico a gran voce, non lo temo. Oddio, che crolla mai? Che c'è? Che c'è? Il tetto viene di sotto al rumore di così bella panzana. Panzana? Ma se fossero tutti come te, anche se non ci fossi di persona, tremerebbero soltanto a sentire il mio nome. Anche al mio nome tremano. Conviene che tu comprenda questo, che l'astuzia ti cammina sul taglio della spada e ti motteggia. E la forza... Io mi reggo su due piedi di bronzo. E tu ciondoli come un panno steso. L'astuzia, si voleva vederti alla prova. E io te. Gioco che non andresti giusto a quest'ora nella bottega di Ceccherino, in Vaccareccia, dove appunto sono radunati i più notevoli giovani di Firenze, che tu dici di poter gabbare come meglio ti piaccia. E non importerà che tu li tocchi. Basta che ti presenti loro vestito d'arme bianca e recando sulle spalle una roncola. Tutti morirebbero di paura, ci fosse pure il medici. Vuoi chiudere la posta di Maratona Guigi? Ecco qua loro. Ma no, troppa gente in Vaccareccia. Voi avete fatto male, Giannetti. Sono 10 fiorini. Lasciali mangiare. Ma zitta. L'arma bianca l'avete? L'arma bianca? Quante ne volete nel mio castello? Ma in questa casa? Ecco i fiorini. E quella? Quella è di Lorenzo il Magnifico. Non si tocca. Nessuno l'ha mai toccata. Però se voi volete... Ma se voglio. Messere, vi ringrazio. Credo che mi divertirò anche di più. E indossano proprio questa. E mi parrà di essere entrato dentro la pelle del Medici. Ah, bellissima. Bellissima davvero, fate presto. Aspetta, ti sarà stretta. È meglio tu ti levi anche la giubba. È vero, mi sarà stretta. Sono più forte del signore di Firenze. Così siate saggio quanto lui. E invece voglio vedere come un pazzo. Quei tuoi fiorini mi varranno 1000. Però tu va via, va presto a casa, aspettami là. Tornerò tardi, giù c'è l'apo che ti accompagna. Che modo di interrompere i dolci conversari. Ma come, così subito volete rimandarla? Stringi bene le cinghie. Allaccia forte. Io non so quel che abbiate voi altri uomini. Ecco. Noi vi portiamo sulle nostre braccia la dolce vita. Andiamo. E voi sempre distratti. Non volete goderne se non quando a noi non piace. Ferma bene i bracciali e gli spallacci. Era così bello finire a messa la serata e dire cose gioconde e un poco grasse. Andiamo via. Vado, vado. A casa le donne. A casa le donne. E gli uomini di fuori, col malanno. A casa. Via! No! Giannetta, la tua idea è stata giocondissima e temo che dal gran ridere che farò non mi debba scoppiare l'acciaio sul ventre. Datevi da bere! A tutti date bere! A tutti date bere! Sei bellissimo! Assai mi duole che sia lontano il mio caro fratello, ma così gran rumore leverò questa sera in Firenze che la voce delle mie gesta lo raggiungerà! Dammi qua! Bevo alla barba di chi non ha debiti. Bevo alla barba di tutti i capri, gli asini e i santi soltanto in agonia. E chi non beve con me, peste lo colga. Bevo! Non qua! Eccola! Aprite! Aprite! Messere, possedete armi bellissime. Indietro! Indietro! Hasta la morte! Hasta la rovina! È nella ragna, Fazio. Va, prendi il mio cavallo e giungi prima di lui in Vaccareccia. Vai, Galandra, tu raccogli quelle vesti, le sue, e portale a casa mia di volo. E il suo mantello, soprattutto il suo mantello. Mio signore, la bessa è cominciata. Ceccherino. E là, che c'è? Neri Chiaramantesi è diventato pazzo. Pazzo? E viene qua. Neri Chiaramantesi. Otto. Cinque. Ceccherino. Che c'è? Neri Chiaramantesi è diventato pazzo. Oh, non è mio avventore, ma mi dispiace lo stesso. Ne siete proprio certo? Certissimo. Oh, avete inteso. Messer Neri Chiaramantesi è diventato pazzo. Che pazzo? Neri Chiaramantesi? Sì. Mi sta bene. Maledetto, i soprusi che facevo non poteva commetterli che un pazzo. Ora lo è davvero. E gli sta bene.
me una volta per via mi ha preso a ceffoni perché non gli ho tenuto il passo. Sono contento. Un prepotente era. E a voi, Mr. Trinca? A voi la moglie? E ora è pazzo. Siete contento? Ci berrete sopra, no? Non ci voglio rimettere anche il danaro del vino. Ah, ci voleva, è giusto, Neri Chiaramantesi è diventato pazzo. Bene. E viene qua, se vestito d'arma bianca, viene urlando, ha in mano una roncola enorme. Cerca la tua bottega, cerca te. Me, proprio me. Oh, perché proprio me? Vuoi chiedere ragione ai pazzi? Madonna mia, ma sì, io non l'ho mai veduto, non l'ho mai conosciuto in vita mia. E vuole ammazzare me. Non solamente te, ma tutti quelli che troverai in bottega. Va dicendo. Come? Che hai detto? Messeri, che pazzo. E che posso fare io? Bisogna che mi nasconda. No. Sono con me. Urlando. Allora noi gli saltiamo addosso, lo leghiamo perché non faccia male né danno a nessuno e domani mattina... Ma siete proprio sicuro che sia pazzo? Ora verrà, lo vedrete. Messer Fazio, è qui, è qui! È pazzo proprio per davvero! Messer Fazio! Venite da qua! Vigliacchi, idolatrati, innanzi a voi! Vigliacchi! A chi mi chiama? Cane! Messeri! È un pazzo! Ma che pazzo! State fermo! Attendiamolo come se non si sapesse nulla, se no... Se no si spaventa e non entra. Andate, Messeri, andate! Per avere il resto. Guardali, i più valenti giovani di Firenze, non uno che si muova. Non uno che non si muovete. Muova. Non uno. Ma non vedete come è vestito, non sentite come strapazzo. È proprio uscito di cervello il disgraziato. Non via, messeri, un po' di coraggio, ma che armi vi ha insegnato a maneggiare il vostro maestro Crechetto? Le pentole! Andiamo fuori! Nessuno viene avanti! Vi sniderò io! Ah, presto! Legatelo! Legatelo, pazzo! Ah! Pazzo? Io? Chi ha detto pazzo? Chi ha detto? Ah, pazzo! Un'imboscata, eh! Adesso capisco. Verme schifoso, tu e il tuo padrone. Ma son pazzo, eh? E volete prendermi? Volete prendermi? Perché son pazzo, eh? Non c'è fretta, lo prenderemo per fame e per stanchezza.
Voi restate di guardia qui. Non scappa più se è chiuso nella trappola. È fatta. Potete andare. Uccidere tutti. Ha rotto un braccio a un ostaggio, il ragazzo di bottega. E quei messeri poi li ha rovinati. Salvo. Via, muoviti, presto. Oh, Madonna, levatevi, correte. Ho novelle terribili da darvi. Ma ne sei proprio certo? Ti dico che è impazzito. Dappertutto se ne parla. L'hanno serrato dentro un campanile. Stanotte in vaccheria. Che vuoi? Manda via quell'uomo. Lapo, vattene con Dio. La mia signora è molto vergognosa. Madonna, Madonna, Madonna. Il padrone è uscito fuori di cervello. Ma che dici, chiudi la porta. Stanotte in vaccheria, l'ha raccontato Lapo. Dappertutto se ne parla in Firenze. L'hanno chiuso dentro a un campanile. È pazzo, furioso. Tu sei pazza, non lui. Dico davvero. Non è possibile. Ma per me non è possibile, ma se l'hanno chiuso, lo tengono chiuso. Un altro, forse. Non lui. Lui è di là nel suo letto. Ossia, nel nostro. Madonna, voi dormiste con un pazzo. Con un pazzo? Era savio. Anzi, voglio andare a vedere se l'hai svegliata. Deve essere poco che gli ha preso sonno. Come? Voi, messere? Come siete qui? Scusatemi, Madonna, sono qui. Cinzia? Ma allora io stanotte ho dormito con voi. Basta dimenticarlo. Vi consiglio di ridormirci sopra. Voi dovete spiegarmi. Cinzia ha molte faccende da sbrigare di là, non è vero? Veramente molte faccende, proprio, no? Cinzia, va. Dunque, spiegatemi. Credevo di essermi spiegato assai bene. Che volete dire? Io ti amo. Ma via, ma come? Ma come non tremate al pensiero che Neri vi può cogliere? Oh, di Neri non tremo. È ben guardato. Per venir qua, come faceste? Povero Neri, mi fece così pena vederlo ridotto a quel modo che pensai farlo vivere un po' più operando per lui. In casa del Tornaquinci erano rimasti i suoi vestiti e dentro la chiave di casa. La presi e venni qui come avrebbe fatto lui. Aprì. Mi tremavano le gambe. Apriste. E io? Tu eri di là. Di là. Dormivi. Mi sentii nascere dentro mescolati i brividi del piacere e quelli del pericolo. Aprii anche questa porta.
Io ero così. Vi vidi. Mi sembraste neri, rammento. Avevo il suo mantello bianco. Ah, lo vidi. Mi riaddormentai. Avevi le braccia scoperte e il petto. Così. Ah, che senso. Calare giù per un muro di velluto. In un orto proibito. Cogliere il primo frutto. No, subito non lo colsi. Tu dormivi agitata e inquieta. Forse nel sonno sentivi la mia bramosia. E io non lo sapevo. Ma quando ti svegliasti, allora? Oh, allora. Succede stamattina? Che c'è? È qui messere Malespini? È qui? Ma questo è Fazio. Cosa c'è? Messere Malespini? Fazio! Messere, salvatemi. Neri si è liberato. Ha buttato per terra chi voleva tenerlo ed è fuggito. Fuggito? Oddio. Fuggito e con in mano la roncola. Se qualcuno si avvicina lo taglia a mezzo. Certo viene qua. Scappate allora. Vizio! Apri! Eccolo, udite. Presto, messere, non di qua, potrebbe incontrarvi. Venite, qua c'è un'altra uscita che dà sulla strada. Vuoi aprirmi il cancello? Fazio! Minetta Gagliofa, perché gridi? Ma non va bene, gli sta facendo la testa! Figlia la buffata, sono pazzo, eh? Con chi hai parlato? Con nessuno! Ma sembra dunque pazzo. No, come volete, è buono. Ah, togliti di mezzo, gallina che sei. Chiuse. Ehi! Che dormi? Svegliati! Sono stracco, voglio svegliarmi. Vergine Santissima, salvami dal pazzo. Ah, dannata! Anche tu mi credi pazzo? Apri! Sta buono, poverino, Dio ti salvi. Apri, sguardarina! Ho buttato giù la porta, apri! Vergine Santa, salvami dal pazzo! Dove la roncola? Sentirai che sono pazzo! Sei venuto in buona compagnia. Forse tu puoi dirmi perché questo mantello. Sfugga ancora. Manicolso! Manicolso! Che? Oh, Cristo! Oh, viso di cane! Oh, mio buon Neri, che pietà vederti pazzo nel fiore degli anni. Oh, mi sembra di impazzire per davvero! Avete sentito? Tenetelo forte, perché voglio la possa rivedere la donna del suo cuore. Coraggio! Apri, Ginevra! Apri! Vieni, vieni tranquilla. È ben legata. Oh mio Dio, fa pietà. Tanto ci sono io per consolarti. Tu l'hai goduta. Tu me l'hai goduta. Maledetto. Portatelo via. Via! Ripara mia mano! Gallettaccio! Thank you.
Elisabetta! Elisabetta! Sì, dal domine, scendo. E quasi sei contenta che Neri sia diventato pazzo per poterlo avvicinare. Ma non hai paura di andare laggiù, nel sotterraneo del palazzo Tornaquinci, dove lo hanno rinchiuso? No, non ho paura. Egli soffre e ti ho tempo a vederlo. Addio, nonnina. Figliuola mia, io sento che la tua vita sta per uscire fuori del solco comune e ne avrai tanto dolore. Vedi, quando Neri era sano e felice, ed io lo vedevo passare da quella finestra con la ginevra, e lui non mi guardava mai. Elisabetta! Figliuola mia, se hai deciso di andare, vai. Addio, mamma. Sia Giannetto. Ha radunato tutte le vittime di Neri? Non tutte. E lei? Sì, anche lei è una come noi. Mm. Insomma, illustri dottori, il Tornaquinci pensa che Neri sia pazzo. Pazzo? Pazzo! Il Tornaquinci pensa che sia pazzo? E allora? Se il Tornaquinci lo pensa... Io penso che dobbiamo pensarlo anche noi. Ma io non lo credo! Non lo posso credere! Ma dovete crederlo! Forse anche indemoniato! Io non posso crederlo perché il Tornaquinci... Insomma, io non riesco a convincermi. Eppure il Tornaquinci pensa... Che cosa pensa il Tornaquinci? Dite. Ha ragione il Tornaquinci. E cosa pensa il Tornaquinci? Pensa che bisognerebbe sottoporlo al rimedio detto del confronto. Ah, giustissimo. Miracoloso. Sottilissimo. E che cosa sarebbe il confronto? L'urto dei contrasti spesso leva la ragione, ma a volte anche la rende. Bisogna procurare al pazzo una forte emozione. Allora, qualche volta. Naturalmente, uno spirito scaccia l'altro. Dimonio scaccia dimonio. E il pazzo guarisce. Ma a quale confronto potrebbe essere sottoposto il paziente? Neri, lo sapete, amava smisuratamente le donne. Ne ho trovate tre, quelle che sono state da lui compromesse e poi lasciate. Sono tre rimorsi. Bello. Bene. Bravo. E poi ci sono dei nemici suoi che certamente gli faranno colpo. Per esempio, quell'uomo là. Il Trinca, al quale Neri portò via la donna. Allora? In questo caso bisognerebbe metterlo a confronto col pazzo. Ah, no, no. Non potrei, non ne avrei il cuore. Non bisogna aver cuore. Crudeltà di medico, medicina santa. Santa. E poi, se il Tornaquinci lo vuole... Voi siete... Il Trinca. Quello cui Neri un giorno... Sì. Venite con noi. Giù. Neri ha tradito anche te, bella ragazza. Sì, e prometteva di sposarmi e regalarmi una casetta. Poi invece l'ha regalato alla Ginevra, che è più furba di noi. Allora fra poco lo vedrai come è ridotto il tuo bell'amante. E tu? Anche tu lo odi? Sì, ha tradito anche noi.
quel lupo. Ma ora vogliamo rivederlo. Per vendicarci. Cani! Mini, non mi sentite? Maledetto sia il nome di tutti i Malespini e del Tornaquinci, canaglie! Traditori, sciaglietevi! Ehi tu, non dimenticare il rimedio! Ogni urlo un tratto di corda. Neri, mio povero Neri, come va? E fino a quando mi vorrai beffare? Ho beffato da chi ti generò? Cominciamo il confronto. Avvicinatevi voi. Trinca, vieni qua. Eccolo lì. Prendi la tua vendetta. Ah. Ecco, gli si avvicina. Speriamo che il confronto abbia buon esito. Prima di tutto, sei legato a modo. Pare di sì. Finalmente. Sono più giovane io, sono più forte io, e ti posso gridare cane, cane! Pecora! Ah, mi pare che un poco tu ragioni. Bene, meglio, così mi sentirai. Lo sai come sei ridotto, eh? Lo sai, peggio di un morto. Scherno di tutti, anche di me, che un giorno hai offeso. Perché eri giovane e forte. E ora sei pazzo. Pazzo. Galatea. La ricordi Galatea? La mia ragazza. Era bella, eh? Io me la tenevo, caro. Nascosta. Perché il sole coi raggi suoi non me la rivelasse. Un giorno. Rammenti quel giorno. Tornato a casa in un'ora diversa da quel giorno, t'avessi potuto rovesciare nel baratro che tormentano i vecchi. Il passato, o t'avessi potuto. Ma adesso voglio che tu soffra un poco, un poco. Ho qui un pugnaletto che era di lei. Voglio che per ricordo tu lo assaggi. Maledetto. Come procede il confronto? Pungente, pungente. Senti, credi che ti voglio uccidere? No, no, davvero. Ora che sei così ridotto, molto più grande deve essere il tuo castigo. Voglio solo un poco pungerti. Voglio solo vedere il tuo sangue. Pecora, cornuto! Pecora! Cornuto, caprone! Caprone, ma proprio le demonia! Ci vuole un maliardo! Ancora un tratto di corda! No! Fermo con la corda! Anzi, vieni via! Trinca, il confronto è finito. E voi andate a chiamare le donne. E accompagnatele qua. Senti, Neri, tu non sarai più ritenuto pazzo. Tu non avrai più il demonio. Se ti ammansirai, se vorrai riconoscere la giustizia del debole, se accetti di far la pace, senza rancore, quello che è dato è reso. Tu!
Pazienza. Pazienza ancora un po', Neri. Fate passare le donne! Oh, ferme! Anch'io ringhiavo così. E poi vennero le busse. Ed era per beffa. Noi invece... tutto per il tuo bene. Solo per il tuo bene. Là. Ah, eccole qua. Guardatelo il vostro amante. Consolatelo. È un po' spennacchiato, un po' rabuffato. Ma voi che gli volete bene lo saprete ravviare. Se a pettinare un savio basta una, tre non saranno molte per un pazzo. Ma dunque è proprio pazzo. Perché non risponde? Maledetto. Ha ingannato anche me. Ma che vuoi fare? Vuoi chiedergli ragione se non l'ha? Ma quando la ragione era con lui mi rovinò e prometteva di sposarmi. Compatiscilo. Ha perduto la ragione. Ormai è ridotto come un povero animale che ha smarrito la strada dell'ovile. Mi muovi sempre l'ira. Traditore. Io quando non lo vedo lo detesto. Ma se lo rivedo, lo amo anche di più. Per me, faccio avuto. Credo non possa più riacquistare l'uso della ragione. Sei senza pietà. Non vedi come soffre. Non vedi come l'occhio scuro e livido dentro l'orbita. E le gote infocate. Ma adesso sei ben legato. E non ci puoi far male. Bestiaccia, no. Ok. Ti ha fatto male. Ma perché lo difendi? Vieni via, Elisabetta. Lo ami anche tu? Andiamo. Non vuoi? No, vuoi stare sola con lui, povera sciocca. Va bene, ti lascio. Per me. Mi lascio anch'io. Andiamo, Fiammetta. Non so che mi tenga da dargli col mio gomito sul capo. Ahimè, come sei vipera, Fiammetta. Dunque, così. Vi ringrazio, messere, di avermi dato questa gioia almeno. Di insultarlo. Di insultarlo. E lui? Non ha detto parola. E la vostra compagna? Messer Giannetto. Messer Tornaquinci vi aspetta subito nel salone delle querce. Vengo con voi. Ah, già. E la vostra compagna, quella mite fanciulla, è lei che ha voluto restare sola con lui? Sì, è stata lei. Allora se udite gridare entrate, prima che quell'angelo gli abbia cavato gli occhi. Come mi piaci. Se ti avessi baciato e ribaciato, tu saresti così. Saresti sconvolto così, perché l'amore è pure una pazzia. Tu mi sei passato accanto, come il torrente passa accanto al rivo. Passa e non vede nulla. Ma la mia compagna, la mia vecchia nonna, che ha avuto un amore sfortunato, mi ha insegnato a sperare. Mi ha guardata mentre che dormivo, perché della lucerna io mi vergogno. Mi dice che sono bella. Mi dice che sono d'oro vivo, sai? Oh, fossi tu la mia lucerna. Che bel sogno. Chi sei? Elisabetta. Mi chiamo Elisabetta. Sapresti tu ripetere il mio nome? Ho il mio nome detto dalle tue labbra. E mai nessuno te lo insegnerà.
Io dirò dunque il tuo, che lo so tanto bene, perché l'ho detto in infiniti modi. Neri, Neri. Elisabetta. Si direbbe che hai la mente sana. Fanciulla mia, dimmi, che cosa posso fare per farti ben capire che non sono pazzo? Se non lo fossi, mi sarei atterrita. Ti ho detto tante cose. Che cosa posso fare perché tu intenda che non sono pazzo, dimmi? Ma tutti dicono di sì. Dimmi, dimmi, dimmi che tutto saprò fare. Allora, muta l'espressione dei tuoi occhi e guardami, guardami fisso. Vieni vicina, guardami, guardami, non vedi che mi piaci? Non ti basta? Ma credi tu che se io fossi veramente pazzo avrei voglia di darti un bacio puro, un bacio casto? Avvicinati dunque, mio bel fiore di primavera, ti voglio baciare. Così. Perché i tuoi occhi ridiventano cupi e sanguigni? Perché un desiderio grande di vendetta è chiuso in me come una fiamma enorme. Se tu potessi darmi il modo di fuggire, di vendicarmi. Io penso, vedi, che per liberarti di loro ti convenga essere astuto come loro. Vi ringrazio, potete andare. Messer Luca vi riferirà sulla mia scelta. Sappi rompere a tempo l'anello della catena che potrebbe diventare mortale. Messer Giannetto, è giunto il momento che voi facciate pace con Neri e con suo fratello. Mio signore, ho atteso tanto che Neri accettasse la mano che gli porgevo, che non mi trattasse peggio del più vile dei suoi servi. Non chiedevo molto, ma che stimasse anche me un uomo. Anche poco fa ho tentato l'ultima volta di far pace. Mi ha respinto. Sento che vuol finirmi. Allora io voglio. Voglio che mi si raccomandi, per pietà. Voglio che mi sorrida come si sorride a un pari, non con disprezzo. Voglio che si umili, altrimenti non ha salvezza. Perché il mio nodo di terrore lo può strozzare disperatamente. Sono dunque così varie le strade che conducono un uomo alla crudeltà. Bene, come vorrete. Quei due furono sempre disumani e feroci con voi. Io devo sostenervi. Grazie, messere. Ma non spingete troppo oltre il gioco e il vostro rischio. Ma il rischio? Finché non domanda la pace è tutto di Neri. Perché più parla e più ragiona da savio e più è ritenuto pazzo. Non ha scampo. Eccolo lì, non grida più. Forse si è già convinto. Beh, Neri. Chi sei che t'avvicini? Un elefante con la torre addosso. Come sei grande. Ma tu mi fai paura. Io sono buono. Sono buono, buono. Sentitelo, messere. Poverino. Che garbuglio è questo? Allora, l'esperienza. Com'è riuscita? Bene. Bene. Ottimamente. Si vede dal viso se è addolcito. Guardate, le gote sono distese e l'occhio è timido. Vi pare? Sono un moro.
e lei è bianca. Se mi sposa, nascerà un dottore color di camomilla. Ahimè, come fa pietà. Ma perché lo tenete ancora legato, messer Giannetto? Messer Giannetto, padron mio. Messer Giannetto. Gabriele è tornato. Ha saputo della pazzia di Neri ed è convinto che siate voi l'autore d'ogni male. Dove l'hai visto tu? Come lo sai? Me l'ha detto la Cinzia. Appena è giunto è corso da Madonna Ginevra. È entrato in casa, ha parlato con lei. No, Ginevra non ha aperto temendo che volesse vendicare il fratello. Ma quella ha cominciato a implorare dicendo che troppo egli l'amava per farle del male. Troppo egli l'amava per farle male? Sì. Ah, e Ginevra? Non ha aperto temendo che mentisse. Non mentiva. Allora Gabriello, giurando che vi avrebbe ucciso nel modo peggiore che potesse, è andato presso casa vostra e aspetta. È pallido di rabbia. A casa mia? Sì, gira su e giù per la strada dinanzi a casa vostra. Ah, Gabriello! Quale beffa atroce ti prepara la tua crudeltà? Le tue notizie non mi spaventano per me, no. Ma per i tuoi fratelli. Aspettami qui. Ragazza, io so bene come te che non è pazzo. Non è pazzo! Eppure guarda. Oh. Fra poco scioglierò le altre corde e sarà libero. Ma prima voglio che mi ascoltiate. Ragazza, egli finge, capisco perché finge. Egli crede che noi, visto che non è più furioso, che si è rabbonito, non potremo tenerlo più legato. No, io non fingo. Io non piango. Ma un boccone è rimasto attraverso la mia gola. E io mi sono ingollato la mia rabbia. Ma non vedete? È pazzo come prima, ma non furioso. Non dubitare, guarda. Se gli è sanato e giura di lasciarmi in pace, lo libererò subito. Si farà pace e sarà stata burla contro burla. Neri! Neri, mi intendi? Abbi pietà di me. Tu m'hai tanto, tanto schernito che io ho voluto farti vedere che anche un debole può diventare forte. Ma ora tutto è finito. Parlami, Neri! Consiglialo anche tu! Il gatto fa le fusa nel fornello. Accendi il fuoco e serra lo sportello. Meglio piuttosto che lo disciogliate e la affidiate a me. Ma non vedete come l'ha ridotto la vostra burla? Ma non è vero! Non è vero, tu lo sai! Neri! Neri! Facciamo la pace! Perché mi fai male? Io sono buono. Sono tanto buono. Basta! Basta, Neri! Non insistere! Non insistere! Chissà! Chissà chi resterà giù nel fondo. Giù nel fondo c'era un pesce rosso che guardava e pareva una fiamma sanguinosa. Neri, ho paura. Di te come di me. Ti chiedo scusa. Non finger più. Pace. Sia fatta pace. Le fiamme di sangue non si spengono nemmeno con l'acqua. Ci vuol fuoco vivo. Ti piace il fuoco? Neri, rifletti ancora. Perché io sono deliberato a tutto e un vile come me non bada a nulla. Per l'ultima volta ti chiedo pace. Dammi, ti prego, un grappolo di stelle. Si pigliano così, come le mosche. Allora sia come tu vuoi. Scioglietelo! Sciogliete il pazzo! Ho detto di scioglierlo, via! Dunque tu dici che se Ginevra avesse aperto, avrebbe tradito suo fratello? No, se l'avrebbe tradito. L'amore per la donna distrugge ogni altro amore, padron mio. E ubriaca il padre perché uccide il figlio e il fratello. Ma che volete fare? Giocare. Con la morte non si gioca. Non è la vita un gioco con la morte. Fazzi, io stringo fra le dita un filo fine, ne può fare un nodo che nessuno scioglierà. Ma non andrete certo questa sera dalla Ginevra? Sì che ci andrò. Oh, ho fame. Vieni,
Sei capace di seguirmi? Vedete, mi segue come un bambino. Lasciate che lo conduca alla mia casa. Conducila alla tua casa. Neri, mio povero Neri, tu sei dunque pazzo, eh? Povero Neri, mi addolora tanto che non oso ancora crederlo. E infatti ne voglio fare un'ultima riprova. Io sono buono. Un pellegrino. Senti, stasera io me ne andrò in casa di Ginevra all'ora solita. A un'ora di notte. Se tu sei pazzo, certo non ci verrai. Se non sei, vi troverò la morte. Ma verrò, perché Ginevra adoro soprattutto, e senza lei la vita che mi importa. Gioco tutto per tutto. Ma tu vada, se hai ancora senno, usalo bene. E aguzzalo e tendilo. Difenditi. Che c'è? Oh, che paura. Che paura che tu mi avessi lasciata. Sai, l'ho trovato. È un po' vecchio, ma andrà bene. Quanto manca un'ora di notte? Perché? Vuoi andare là? No, no, promettimi che non andrai. Ma sì, sta tranquilla. Porta via Lucerna, mi dà fastidio. Allora non andrai, vero? Posso restare qui? Ma... Lo sapevo. No, non guardarmi così. E vai di là a riposarti. Quelle torture ti hanno sfinito. Anche tu sei stanca. Riposiamo qui insieme. Poi, così. Così? E vicino a te? Sì. Vicino a me. Così. Dove? Cinzia, che c'era? Mi pareva di aver sentito chiudere il portone, ma giù nel cortile non c'era nessuno. Ah, io vivo sempre nel terrore che non torni quel tristo Gabriello. E anche se tornasse, è tutto chiuso. Sono stanca questa sera. E non lo so. Messer Giannetto giungerà fra poco. Via, finiscimi presto da col tuo. Se fossi voi, vorrei pigliarmi gioco di tutti questi amanti. E anche Gabriello non vorrei che se ne andasse così in permanenza. Ma che dici? Dovrebbe far la pace con Giannetto.
E in premio avrebbe un po' dell'amor mio. Ossia, del vostro. Tu non lo conosci, Gabriele. Forse è più feroce di Neri. Forse. Ma basta che dai lenzuoli dove siete avvolta voi mostriate un piede solo, uno dei vostri piccoli piedi bianchi, con le dita d'avorio sottili e lunghe di vetro. Cinzia, tu mi parli in poesia. Non sono parole mie, Madonna. Sono certi motti che spesso mi ripete uno dei vostri amatori. E questa sera passerà per la strada con dei compagni e per voi canteranno il maggio. Lascerai aperta la finestra, che entri anche la luce. Sono io. C'è il pazzo. Senti, se tu rifiati appena, guarda, sono tanto pazzo che io ti sgozzo. E adesso va nella tua stanza, va, sbrigati. Aspetta. C'è nessuno in casa. Vada. Se tu menti è finita per te. Nessuno, tranne me, povera donna. E Madonna che trema, non vedete? Vattene. Sentimi, Neri, io non ho colpa. Non sapevo. Fui tradita. Te lo giuro, fui tradita. Questo petto e queste braccia hanno serrato il mio peggior nemico. No, perché no? Sono donna e sai quanto amore ti ho dato. Quando già detto viene, dove sei? Di là ad aspettarlo? O nel tuo letto, come con me? Quando ero tuo padrone. Nel mio letto. La casa è tutta spenta. La lucerna è a posto. Come prima. Come prima. Metti la lucerna a posto. E poi va a letto. Fra le tue braccia o tutte e due, uno dopo l'altro. No! Va, presto! O ti ci stendo morta sopra il letto. Certamente verrà con molti armati. Io aspetterò che sia ben sicuro che non ci sono. Allora è così vile il cane che vorrà rinfrancarsi accanto a te. Tu bada bene di non dire parola e di non lamentarti. Hai sentito? Ascoltavi. Dunque avrai capito. Se ti venga fatto di parlare o fare un gesto, raccomandati a Dio. Ed ora va a letto e non levarti qualunque cosa accada, va! Vai qui. Prendi la lucerna, per metterla al posto, come vuoi tu. Presto! E allora?
maggio, venuta è primavera, e ognuno si rammori quando scende la sera, si intreccino gli amori e gli assetati cuori. O ci sei nella bara, giannettaccio! Tu ti sei vendicato troppo presto. Oggi un altro voleva vendicarti e mi voleva uccidere. Ma più della mia morte gli piaceva. Ginevra. Allora io gli ho detto... Ebbene, ti insegnerò io il modo di andare fino a lei. E così gli ho prestato il mio mantello. Un altro. Chi era? Non l'indovini dunque? Parla. Parla! Gabriello. Che hai detto? Che hai detto? Tu l'hai ucciso. Tu l'hai ucciso ed era tuo fratello. Gabriello. Sei pazzo ancora, vai a vederlo. E salva la ragione se tu puoi. No. No. Gabriele! Gabriele! Fuggiamo, padre mio. Fuggiamo. Fuggiamo. Udite quello che avete fatto. Fuggiamo. No. Io sono inchiodato al male. Almeno piangere per lo strazio di non poter sentire il male che ho commesso. Uccide!
Io perché... Gianetto è morto. L'ho ucciso io. Gabriele. Vieni. Thank you.